sparisce del telegramma. Che c***o è successo, Barlo? Cazzo di Sciablo, no. Ma dai, che Sciablo... C'è pure Carbrave, la Walla, la Borba. Però c'è anche Marrakesh, quindi andiamo a vedere sto pezzo. Prima di cominciare, ragazzi, volevo ricordarvi like, condivisione, commento, ma soprattutto, se fosse possibile, seguire il canale se vi piace il nostro contenuto. Se non vi piace, andate a vedervi quelli che fanno le challenge, che si mangiano la merda. Mangio merda per una settimana e mi scoppia il fegato. Challenge. Io preferisco fare queste challenge dove voi vi mangiate la naftalina per una settimana. Chi arriva al settimo giorno vi vince alta naftalina. Vai! Mi dissocio. Ah, che bello Killer Instinct. Che bello allora, quando si dissocia le persone. Volevo dire a tutti quanti che è uscito il pezzo di Greta Menchi e io so che non ve lo ascoltate perché è Greta Menchi. Però è veramente figo. Ha gente dietro che... Lei è una ottima interprete. Molta brava interprete. L'altra volta l'ha scritto lei il testo, questo non lo so perché non l'ho letto. Scritto sì, lei. L'ultima volta sì. Questo non lo so, non ne ho assolutamente però idea. Però Vaporwave bella f***a. Lasciate stare se non vi sta simpatica lei, ma la canzone non ha colpe, quindi è bella. Provate ad ascoltarla e poi mi fate sapere anche qua sotto cosa ne pensate. Ok. Greta Menchi è una merda. E tua mamma pure, vai. Sciablo, Marrakesh e Carbrave. E Carbrave. Cosa ci aspettiamo da questa canzone? Guarda, secondo me io mi aspetto, no? Dell'indie reggaeton. Dell'indie reggaeton, cassa dritta, dozzinale pretenzioso con una strofa rap di Marrakesh, perché comunque deve pagarci i gioielli alla sua amorosa nuova, che dice tutte le verità del mondo e poi finisce la canzone. Esatto, okay. Vai. Secondo me è proprio così. Sai si vive solo dopo. Eh no, gli fanno fare il ritornello Marrakesh. Sparire da rockstar. Pensavo da rock. Da rock. Sparire da rock. Perché no? Sparire da rock. Ma ha detto che mi portava i soldi, indossa Marrakesh. Perché no? Sparire da roba. Sparire da roba. Vabbè. Sono anni che non mi vedo una roba. Vai. Chi ci perdonerà? Autosabotaggio di nuovo, che da solo. Cioè, ma no, si cazzo. Qui lottato fra più strane dell'odio. Wow. Mi piacciono gli oschera della tipa a posto. Io mi sono diventata con po' fibra. Se mi fossi bucato, stato. E questo bianco scende come se il bicchiere fosse mi fossi imboccato. Bello. Una pasticca in una lista non può guarirmi da essere artista. Se devi pagarmi di più. Hey. Oh, oh. Bravo. Questo no, non ci sta. Raga, quest'anno il no è come il verde. No, sei la mia bambolina che fa no. Vai. Posto che reggaeton, reggae bomb. Posto reggaeton, reggae bomb. Siamo scoppiati come olio che salta dalla padella. Che giato, collega nasce, per gli anni fanno bella. Il buio del sondà, tu sempre più distante. Escono più fiori, ma noi dormiamo insieme, ma non siamo più vicini. Con una visiera. E ti ho lasciato un 30 in una giarrettiera. Un taxi e sigaretta. Dai. Bello. Oggi sta un po' giù. No. Come? No. Non ci sta un po' giù. Dai, due cazzate da più. Sto col video di Bono. No. Non ci sta. Veramente 20 minuti di cazzi. 20 minuti di no. Sta bene, no, bella. Pensavo merda invece. No, infatti no. Anch'io. Molto bella. Quando l'ho sentita l'altra volta in radio. Canzonone d'amore. D'amore? Ah, perché aspettavo. D'amore per cosa? Per l'autunno. Ah. Tu parla dell'autunno questa canzone. Davvero? Sì. Fammi controllare. Marrakesh prima ha detto si sta come le pastiglie nei blister la domenica mattina. Stando anche quel poeta che non ho mai letto. Oh, adesso ti leggo il testo e ti faccio vedere che allora, parla dell'autunno. Sai, si vive solo che dopo. Che parla dell'autunno. Sai, voce del verbo autunno, si vive solo dopo che si è morti un po'. Carino. L'autunno, le foglie morte. No, dai, questa volta vorrei analizzarlo veramente questo, perché può essere interessante. Questa roba del si vive dopo che si è morti un po' è un bello spunto di... Perché ritorni a vivere. Perché dopo che ti scende la depressione, esatto. Si vive. E secondo me... Dai, torni e lo champagne ha perso le bollicine. Se Dio non c'è, chi ci perdonerà? Quindi è molto autoreferenziale, ragazzi. Credo che possano essere anche quelle pare che può avere Marrakesh. Però torni e lo champagne ha perso le bollicine vuol dire che... L'hai lasciato scoperto. No, sì, anche. Vuol dire che se poi torni ho perso tutto quella cosa che prima avevo e adesso non c'ho più verso di te. Autosabotaggio di nuovo. Chi mi odia è fortunato. Che autosabotaggio di nuovo. È il nuovo tatuaggio qua sotto, eh. Ho preso ciò per cui ho lottato e gli ho dato fuoco. Affanculo.
L'amore ci fa fare cose anche più strane dell'odio. Okay. E sai perché mi piacciono gli horror? Perché no, almeno è chiaro chi è il mostro. Tu indossavi una maschera della tipa a posto. E qua è iniziato tutta la sua la regressione fighissima. Io mi sbattevo tipo zattera in mare mosso. Okay. Ora sono steso e bianco come se mi fossi bucato. Steso e bianco come il bucato. Questo bianco scende come se il bicchiere fosse bucato. Ah, incastro della Madonna. Ma con cosa faremo? Bianco e bucato? Credo con atom. No, con bianco e bucato. Ah. Allora, a disagio a casa come se mi fossi imbucato. Da una pasticca ne ho preso un blister. Mancava. Okay. Spero che agisca. Se non hai un'alta tolleranza a queste. Il mio analista non può guarirmi da essere artista. Mi spiace, bro, che gli ultimi pezzi sono tutti giù. Se vuoi che finga, mi diverta, allora, devi pagarmi di più. Becchiamo Marra. Che sicuramente per quanto riguarda questa canzone Marra che si cura quei blister. Sicuramente mente, sì. Perché dice non ho preso uno, ho preso niente. Esce fuori una sorta di depressione o una disillusione che ha nell'affrontare questa musica. È una fase down dopo che con la tipella con cui si dava i bacini ha visto che non era poi. Quindi così. La rapporti soltanto a una donna. Quindi non la rapporti alla sua visione della vita in questo momento. Quando sappiamo che deve uscire il disco di Marra e ti esce con un pezzo tra dove lui ha un down totale. No. Io mi faccio i super viaggi, soprattutto su artisti che hanno una capacità di scrittura molto ampia. Penso sempre mettano tanto di loro all'interno. Sì. Beh, infatti, se vuoi che finga mi diverta, devi pagarmi di più. E chiaramente quando magari va a fare una serata che non gliene frega un cazzo e va lì, suona e se ne va. E quindi, ma questo è sicuramente riferito alla sua vita d'artista. Ah, perché allora qua mette in mezzo tre cose. Mette in mezzo, sì, la sua vita comunque, che lui è un artista. L'artista è un cantante. Ha sicuramente una canzone d'amore autunnale, post-estiva. Per quelli che devono satura con questa chitarrina, perché questa è la canzone fatta di quando tu hai l'amore estivo, no? E poi ti scendi, torni dal mare, poi torni in città e devi stare un po' male per l'amore estivo appena passato. E allora ti ascolti questa canzone qua. Però nel testo non è quello che dice. Il testo parla di una relazione molto più ampia, perché lui dice: tutto quello che ho cercato di guadagnare l'ho bruciato. Sì. Quindi non si parla soltanto di un periodo. Sì, lui no, ma magari lui ha accantonato, quindi bruciato tutte magari le amicizie, le cose, la vita sociale eccetera, per stare dietro una che poi era solo una cottarella. Può essere anche così. Ma che ne so, chiedilo a lui, perché sì, mi rompi il cazzo. E oggi sto un po' giù, alle tue cazzate non ci credo più, sto col dito tipo no. È così. Questo è Carl Brave, immaginavo. Il cielo brontola, la pioggia gongola. La pioggia adesso ti voglio rotta la macchina, l'hai lavata domenica. Sai che a me mi ha ricordato un Gabibbo questo. Sì, bella sta macchina, sarebbe un vero peccato se la pioggia gongolasse, Siamo scoppiati. No, in frigo un vino aperto che costa una tomba. Siamo scoppiati come olio in che salta. In frigo un vino aperto che costa una tombola. In frigo un vino aperto che costa una tombola. Vabbè, ma quanto costa giocare a tombola? 20 euro penso. Ma no, una scatola base. No, ma la scheda sono 2 euro. Ma lui è il vinaccio del merda. Quello è il vinaccio del merda. Lui è sì, anche. Siamo scoppiati come olio che salta dalla padella. È scoppiato. Non voglio il letto, voglio una barella. Morte totale. Siamo un Ferrari parcheggiato con le ganasce. Bella questa. Bella. I gabbiani fanno after. Sì. I gabbiani fanno after. Tu sei mai stato a Roma con i gabbiani che fanno after? No, però erano rimasti dei piccioni fanno. A Roma hanno i piccioni fanno. I gabbiani che è ancora peggio dei piccioni, sì, che se li mangiano. Fanno i rave, mangiano il vomito dei raver mangiano e poi fanno gli after. La cacca dei piccioni. E fanno gli after i gabbiani. Con te proprio. Sì. Vengono a prenderti fuori dal chiuso. Sì. Arrivano il gabbiano. E arrivano lì quando sei fuori e mangi il panino dal paninaro. Oh, me un pezzo. Me l'ha il sorso. C'è la siga. Oh, ma smettiamo? Non uscite la i gabbiani, perché così. Quelli lì mangiano gli occhi ai marinai. Vai. Affogati nel buio del salotto, le blatte ballano un valzer. Tu cammini con me anche. Che bello anche nel buio tu cammini con le blatte, credo. Mi sono lasciato andare, tu sempre più distante. Non crescono più i fiori in mezzo a questi sanpietrini. E questo l'aveva già detto. Avranno buttato il sale. Ingabbiano gli spicci alle briciole di arancini. Ingabbiano gli spicci alle briciole di arancini. Beh, ma poi passano gli gabbiani e si mangiano le briciole. Aspetta. No, non l'ho capito. Deve essere una frase bellissima, però non me ne frega un cazzo di analizzare. Affogo i miei respiri, il sonno sui cuscini. Dai. Quindi con la faccia sul cuscino come una troia per non gridare. Sì. E noi dormiamo insieme, ma non siamo più vicini. Carina questa. Però non riesco a capire. Possiamo piangere come delle 14 anni? Non riesco a capire il senso di tutto il resto. Indie, che cazzo di senso devi capire? Guardo le nuvole a velocità crociera, ok. Ed apro gli occhi neri sotto una visiera. Ha gli occhi neri sotto una visiera. E ti ho lasciato un 30 in una giarrettiera per taxi e sigarette, alla vecchia maniera. Ah, carina. La chiudi bene, guarda, ti salvi il corno. La chiudi proprio con una cosa un po' noir, così. Bella la stoffa di sciablo.
Credo che sia no. Sì, raga, ma davvero fate così, ha detto Sciablo. Comunque, senti, bel pezzo per l'amore estivo finito, sì, quindi per un rientro, tu, per un rientro autunnale. E poi secondo me questo pezzo parla proprio dell'autunno, sei tu che non capisci. Adesso ti faccio vedere che parla dell'autunno. Quindi ci vediamo settimana prossima con altre nuove reaction. Ciao. Salutatemi all'autunno.